L'arte è maturata in me ancora prima che io conoscessi il suo nome. O meglio, prima che lei si presentasse senza nome. L'arte era la luce che riempiva i miei occhi, il respiro del risveglio. L'arte erano i viaggi in mezzo a desolate lezioni di corsi e ricorsi. Era la fila per la prima colazione. Erano le piante, gli animali. L'arte era la preghiera, il fuoco, l'acqua e tutti gli elementi. L'arte erano le stelle, il sole e tutta la natura. Era l'essere presente nella totale assenza da un mondo apparentemente presente. L'artista a cui mi ispiro è il più grande creatore del cielo e della terra. È il padre di tutti i padri, per come si presentò quando ancora non ero. Lui dipinge tramonti e albe e li condivide con noi tutti. Non c'è uomo che non conosca il suo volto. Lui è umile, infinitamente amorevole. E quando mi chiesi se era lui, lui mi rispose, Sì, sì, sono io. Sognai che ero al ponte. Il ponte era una piccola tenuta di una santa famiglia Nei pressi di Via Grande, ai piedi dell'Etna, Dove da bambino i miei nonni, insieme a molti amici, Si riunivano per la vendemmia. Mi ricordo la gioia nel raccogliere i grappoli d'uva immersi tra i roseti, Appigiarli a piedi nudi tra i vendemmiatori. Mi ricordo il casotto col fuoco acceso e le tante voci. In cima a questa piccola tenuta era molto presente Una piccola grotta con la madonnina, A cui io, nella più innocente giovinezza, confidavo nella preghiera di un bimbo i miei perché. La padrona di casa era dedita alla cucina popolare, Utilizzava pentole di terracotta. E ricordo ancora come ieri, Quando nelle ore di doposcuola mi preparava la merenda con le sue marmellate. Ogni pomeriggio mi portava in chiesa a pregare. La chiesa era quella del Monserrato, E anche se non capivo, stavo buono al suo fianco. Oggi, a distanza di tempo, ricordo, Collego e ricollego. Nel sogno, durato pochi attimi infiniti, Mi trovavo all'ingresso da parte della strada della cantina. Ero solo. Non mi ricordo cosa stessi facendo proprio in quel momento. La sua immagine, però, non la dimenticherò mai. O meglio, come lui si volle presentare ai miei occhi. Non era con abiti regali, anzi, tutt'altro. Era estremamente pacifico. E io stevrei a credere nel sogno, Come il creatore di tutto potesse essere così umile. Non ricordo pronunzò alcuna rivelazione, Perché nel mio sentire in lui era rivelazione. Non ricordo altre parole che io sono. E non ricordo un contenuto così infinitamente potente, Potente da poter riempire qualsiasi spazio. Io gli chiesi, io gli chiesi, sei tu, sei tu. E lui mi rispose, Io sono. Il sogno perché è indimenticabile. Perché lui era infinitamente umile. Quel sogno forse è la chiave insieme ad un altro sogno che non dimenticherò mai. È la chiave che mi fa accorgere dei piccoli gesti. Che mi fa gioire per le piccole cose. Che mi fa vedere dentro una fiamma all'anima della vita. Che mi fa godere delle piccole cose. Perché solo attraverso le piccole cose si può costruire un grande avvenire. Le piccole cose sono l'amore che stiamo rischiando di perdere l'uno per l'altro. È il pianto che mi esce spontaneo sconoscendo quello che scrivo. Quando esco provo amore per tutti e tutto. Vorrei dare amore. Questa è la forma d'arte più antica. L'arte è amore. È testimonianza di dolore per un mondo che attimo dopo attimo si è lontano dalle piccole cose. Amatevi tutti. Questo urlano le mie opere. Gridano senza tregua perché tutti noi siamo noi. E anche quando provo a distrarvi. Anche quando mi scelono su trovo il mio misero caffè ogni mattina. Penso a quanti bambini ancora oggi non trovano il loro sangue. Le voragini insaziabili dei miglioranti senza scopo. Quante famiglie ancora oggi si devono trovare a lottare per proteggere la loro storia. Quanta ignoranza continua ad agondannare famiglie, figli, padri, gli uni dagli altri. A sottrare infanzia. A speculare sui beni e vendendo per lì. Artisti tutti come noi siamo. La bellezza salverà il mondo. La bellezza di quando ogni singolo essere su questo pianeta ritornerà a comunicare. Comunicare nella crisi quanto bisogno di amore c'è. Padre. Sempre figlio tuo. La bellezza di quando ogni singolo essere su questo pianeta.